Seguimi di corsa! Vieni! Eccolo! Il capettone! Il capettone! E' lui! E' lui! Ma sai che sei... Ma sai che sei deficiente? Ci sono i microfiche? No, ma ditegli qua... Che è stata una secchiata? In questa mia... Un ruolo! Che è un happening! Un ruolo! Un ruolo! Che è stato così! 卵